Musica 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 Ciao a tutti signori del canogano channel Sono X E siamo in un nuovo episodio di pokemon generale Perfetto Bene bene Oggi qualsiasi volto continueremo la nostra abitura Non c'è riuscito a jerry che E' per gli abbandonati La vattura Si ok Non mi interessa proprio jerry Il mio amico jerry Musica L'ultima volta siamo arrivati qui Credo che Non abbiamo fatto questa quizzoteca Qualcuno Faremo soltanto nelle prime parti della quizzoteca Perchè Bisogna sconfiggere tutte le palestre Perchè Finirla completamente Chiamami il mago di quizz Quizzoteca Quizzoteca Si Ok vediamo che pokemon Possiamo andare al macello Io Ho tre Poi ho fatti No ho tre Ok Dix Ce l'ho Ah Che pal Possiamo stare soltanto botto in testa Odio qualsiasi Cioè questo mi fotte pure Perfetto Vai a fuoco Azione Cioè dico Ci va tutto con azione Questi proprio Lo regogniamo E qua non c'è niente Che bello Dei Questa Questo albero Andiamolo Però non serve da niente Ah Qua c'è un bel messaggio di qualcosa Perché C'è una costruzione a casa Si trovano solo messaggi Andiamo per collezione Le sport Insomma Lei c'è la pergamena Che dovremmo Imparare a memoria Mettiamo Eocattur Vediamo se riesce a fare qualcosa Contro skitty Eocattur Abbiamo già capito come funzionato Dico Eocattur Fallo fallire Ma dico Una volta Una cazzo di volta Può fallire No eh Vabbè Ritirata Appunto Ritirata Cazzo mi fa comunque male Ehm Ok appunto Aha Tu mi scelgo Io te lo morto Odio profondo Verso quella Shroomish Di merda Vabbè Abbiamo capito Cazzo Fu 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 Anche tu azumerico Tutta fu No Non morirai mai Tutta fu Tutta fu E Fu Mi batte Tutti sulla pulsoteca Ma ora è giusto Ah si si Eh si è addormentato Possiamo usare Possiamo usare Massa Allora Devo fare una bella cosa prima però Visto che abbiamo Oh 12 di percorso Ehm Massa Ah Stai tentennando Forti Forti Total 29 Ok Memorizziamo questa cosa Cosiamoci i pokemon Perchè In serio Non mi aspettavo che fosse così scarsa la mia squadra C'è Oh Fattuti Nella prima pulsoteca Quilzoteca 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 la chiamiamo a fare Tuneco Quilzoteca Cazzo Cazzo Quilzoteca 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 Se io sei giù... se io sei giù lo sappia pure tu... Quinta! Ti ho fottuto proprio! Lo sappia tu, lo sappia tu che vuole! Ma dai! Spicami! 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 E dai! Usa il turbo! Stai facendo incassare tutti i turbo-sab! Bravo! Una l'hai usata! Tu smettila con quei missi spigli che non sei una per le cassa! Bravo! Usa il turbo-sab! Uh! Cos'è il 24? Bene, bene! Così non si evolve! C'è! Non manco! È un mito! Uh! Ti ho fottuto! Ehm! Guardate! Ehm! È l'unico premio decente! Di tutta la cozzateca! Quindi non... non vi lo dì! Una percamente! Ehm! Vediamo il prossimo! No! Non c'è il prossimo! Abbiamo fatto sostanto la parte di dettaglio della cozzateca! Torneremo successivamente! Sì! Sì! Hai rotto il pallo! Hai rotto il pallo! Ehm! Adesso continuiamo e andiamo adesso... Uh! È l'Eckabuzz! Adesso è l'Eckabuzz! No! Non mi puoi usare il 24! Tanto! Il 24 accade! Che scazzo! È solo... Ah! Il soprannone scrivendo! Mi sono sicuro! Bossa! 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 Indeboliamo piano piano! Ok! Abbiamo un sacco di poche! Vai! Allora! Entra... In quella... In quella... Eh sì! Domani! Entra in quest'altra! Bix! Puja! Ehi! Cri! FUNK! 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 Dicendo una brutta parola però... FUNK sarebbe un genere musicale! Sì! FUNK! Ci sta! Abbiamo catturato FUNK! Sta per FUNKULA e non per FUNK però... C'è! Non lo so! La prima volta non ha fatto nemmeno un tocco! La seconda? Subirei qua! Vecchietta! Cos'hai da dimmi? Una parlata di saggezza? Wow! No! No! Volevo! Sì! Non... Voglio catturare! Come non si scappa? Ma... Ma fottiti! Ma fottiti! Ma fottiti! Siamo un Pokémon più decente! In questo posto! Vai! Volevo! Supercolpo! Stato un Pokémon speciale! Vediamo un po'! Eh! Ma ne è tricca! Cazzo! Opre! Che gli ho usato paralizzante? No! Adesso l'avevo paralizzato! Eh! Puzzi! Ma... Ma fammolo! Il nostro tronzo trovo... Smettila di usarmi attacco rapido! Non so se mi uccidi! Vai! Eurator! Un altro! Parca puttana! Un altro! Ecco! Insomma... Il mio... Il nucleo della mia squadra... Questo... C'è... Due po'! Gli altri sono da buttare nel cesso! Uh! Quattro sono l'altrente! Ecco! Forse si evolve pure! C'è... forse! Un bel po' si evolve pure! Vorrei anche farmi evolvere... Mmm... Trampitch! Sarebbe Ocaptured... E quell'altro che... Opre! Però... Andiamoci Opre! Mi... Ispira di più! Fa un fusta lì senza motivo! Sì! Sì! No! E' provato! Ma tutto quello di quando... Quando non si scappa! Perché sono velocissimi gli... Diretta! A base del fatto... Di scappare lo determina la velocità! Allora! Andiamo avanti! Sì! C'è vero! Dix! Dix! Quanto tempo! No! Dix! Quanto tempo! Sì! Sono diventato più forti! Ok! Una volta! Forti! Cazzo! Povero! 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 Ehm... Io metterei... Neocat! Grubosap! E quindi sono... Povero! E fallisce adesso! Ehm... Niente! Gioco di squadra con quattro toglie! Ehm... Ehm... Dix! Dix! Sono Dixon! Ehm... Maggardo! Ehm... Che cazzo va bene! Anche se me lo ucciderà adesso! Anche se me lo ucciderà adesso! Anche se me lo ucciderà adesso! Anche se me lo ucciderà! Odio profondo... Per quel... Cazzo! Odio profondo... Per quel... Maggardo! Odio profondo! Per quel... Odio profondo! Che cazzo però eh? Ma tipo, ha un senso quella che... quel telefono... Vabbè, quel baccardo si sta per fuori. Ah, è fallito. Strono. Foglio profondo, guarda qui. Ancora? Cioè, non rifinisci quei... niente. C'ha sonno. Il baccardo ha sonno e lo trasmette a noi tramite il suo badiglio. Adesso non lo paralizziamo. Non è vero. Adesso non lo paralizziamo, dicevo. E mettiamo pure una bella botta in testa che non gli toglie un cazzo e lui continua a badigliare. Ho preso, è salito al 23. E ho cattolo al 25. E' un parasabio tomba. Procuno... Direi di mettere what? Wow, sei forte, Procuno. Non sei forte, è un Procuno. Procuno. Fuck. Ricordo, eh. Uh! Questa non me la sto... Devo dire che cambierà anche la sidebar. Finalmente un fottutissimo Brilum, che anche se non è chissà quanto veloce, comunque è un attacco che è una bestia proprio. Opre è diventato D. Sì. Andiamo ad imparare qualche cosa che può pugno rapido. Eccolo lì. Allora, io toglierei... Non botto in testa. Adelzano. Sì. Sì. Mi hai fatti elementi... Ok, un premio detector. Bravo. Sì. Lo sappiamo. Sì. Andiamo avanti. T-I-I-X. Uh! Opre! Mmm... Ma è cazzo dunque. Canto l'odio quando ti paralizzano il poker. Non volevo ucciderlo, volevo catturarlo, vaffanculo. Uh! Uh! L'ho già catturato. Forte. Cazzo fate voi due qua dentro? Ok. Dex. Mh. Mi ce l'ho fatto. Ups. Fuori uno. Fuori uno anche a me. Mi spira la fuoco adesso. E abbiamo un botto in testa. Ah! No, dico, lo volo ancora. Vabbè. Mi hai registrato. Cosa hai risalto? Adesso che ti batterò molto a me. Ehm. Qui non abbiamo... Oh! Ti parla. Sì. Mazz. O tre. Tanto ci dobbiamo andare allo... Pobre. Sì. Ah! Mi ha fatto scopare stavola. Facci pissa. Doppio. Ah! Bene. Non ci sono tanto scassi a sti poveri. Mazz. Ah! Perché mi fate... Mi fate via nella città? No, no, no. Mi ricordo che voglio. A fuoco. C'è uno? Mmm. No. Perché sennò gli toglierà un cazzo. C'è, dico... Ok. Protezione? Mmm. No. Non ci serve. A fuoco a stessa, sì. Manca poco alla funzione. C'è, tre livelli. Poi avremmo fottuto... Cazzetissimo... Cyclosion. Ma io volevo più su... No, minimo. Minimum. Vada, lasciamo. Sono tutti i gatti. Siamo arrivati a ciclare un po' di... Quasi. Pogliamo le sebatte. No. Non voglio entrare in slum. Facciamo la natura. Uccidiamo. Wow, bad. Un giorno, credo. Basta. B5. Cazzo. No. Vosper. Basta. Basta. Nessuno. Wildman. Fallman. Ancora non fu. Oh. Va bene. Abbiamo piuttosto anche questo. Due occhietti. Bravo. Due strati. Ci prenderemo anche la bici. Ma nel prossimo episodio, che adesso sappiamo, posiamo i Pokémon. E vale la pena. Eccoci qua. Eccocci qua. Ecclami. 9 ore di gioco invece non è vero. Ecclami al prossimo episodio, come avevo già anticipato. Eccle. Eccle. Eccle.